Sì, ottimo, grazie. Peccato che il suo viaggio finisca qui. In nome della legge la dichiaro in arresto. Mi dispiace un passario, ma non hai prova a conto di me. Ti sbagli, Antonio. Stavolta l'ercastolo non ti avvaleva nessuno. Ammanettalo. Per favore, una foto! Salta questa mano! Fermo! Fermatelo, fermatelo! Non mi consiglio a sparare! Vai! Parti, presi! Non ti puoi vedere! Porto braccio, renditi! Mani in alto! Andiamo, giù dalla macchina! Questa volta è fregato! Fermo! Aspetta! Attento, commissario. Questo abuso di potere si chiama. Percorso su un onesto cittadino. Arrestato ingiustamente. Mettigli l'amante. Subito, commissario. Facchio! Preparati all'idea di crepare in carcere. E' bene tutta a forza. Grazie a tutti.